Musica Hai visto il merlo, come canta sul ramo, la formica che si unisce alla fila e il delfino nel mare. Così noi, ogni giorno e ogni notte, senza quiete, solo fuoco, fuoco che incenerisce il legno e spacca in crepitio il silenzio. Ogni giorno cado dal nido e mi rialzo, se tocco con le dita preziose degli occhi l'arco di questa voce. Se tulla la spezzata e il becco rosso-vermiglio, allora non più dentro, non più fuori, ma nell'immenso, fusi e impastati, come pane e acqua inseparabili. Da queste croci fino al volo vedo gli uccelli, che virano insieme contro il vento. In unico respiro si innalza lo stormo e chiama senza sforzo altro stormo a sé.